Gioco. Una carta da tre sette, nascosta fra le tette. Nel battito del cuore il racconto di un amore. Un punto assegnato con un colpo barato, quell'emozione vissuta nel silenzio che aiuta. Si ammucchiano le carte, i semi belli da parte. Con un po' di furore, spunta piano un fiore.